salve a tutti ragazzi benvenuti in questo nuovo video oggi è il terzo video dei cinque che vi avevo promesso e ovviamente siamo sempre ai piani di robbio ma questa volta si vola con anafi vi ricordo che è stata una cosa abbastanza epica perché ho portato cinque droni nella stessa location in montagna quindi sbatta a portarli e comunque molto impegnativo farli volare tutti quindi questo è il terzo dei cinque voli e oggi vogliamo un anafi la location è sempre i piani di bobbio quindi dopo avrete comunque una stessa location e i video di cinque droni diversi per confrontarli ovviamente sono droni di fasce diverse di prezzo di dimensioni di peso però giusto per avere un'idea secondo me è una cosa interessante quindi adesso senza perdere altro tempo decolliamo con paro tanafi qui nella fantastica location dei piani di bobbio face to face I found my pain beneath the lies and broken dreams lost the love I had in me it tore me apart fade away I felt so lost but I held under what I had for what it's worth that you feel in love just know that you can yes you can there's life in love that you hold rise above and let it glow just know that it's a it's never too late it's never too late to make a change crash and burn I found myself beneath the emptiness crash and burn I found myself beneath the emptiness wanting more I let it go holding on to love breaking through breaking through I feel the light the ones in my life I'ma live by the ones who be all I can let the rest just crash and burn crash and burn crash and burn crash and burn yeah this one for the person this one for the person who feels alone this one for the hero who has no home this one for the one who live for hope change in better days Pick your head up, keep on fighting, living, loving Make your mind up, if you want it, take it Fly away, soaring high above the clouds Hear the voices calling out Oh, you are alone Crash and burn, I found myself Beneath the emptiness Make your mind up, if you want it, let it go Holding on to love Breaking through, I feel the light The ones in my life, I'm a list by The ones to be all I can Let the rest just crash and burn Ok ragazzi, il volo qui ai piani di Bobbio con il parotanafi è finito Quindi anche il terzo di cinque video se n'è andato Spero che vi stiano piacendo questa idea che ho avuto di far volare tutti i droni nella stessa location Se è così ragazzi lasciate un grosso pollice su Iscrivetevi al canale Telegram Offer se non l'avete ancora fatto e se vi va Iscrivetevi a questo canale YouTube e ci vediamo nei prossimi video Volio test, ciao!